Infelice patria Oh patria mia, sei in balia dei governanti disonesti, che per capriccio di grandezza ti rendono merce d'acquisto. Veri traditori, privi di merito e pudore che carpiscono gli onori. La reale colpa è nell'inerzia del popolo, che a vergognosa cavezza si mortifica e si prostra. Dov'è la famiglia, l'onore, la pace e il sacrificio? Chi mai può destarci alla realtà e condurci sulla dritta via? Rapine, razzie e assassini, è una babele di forze ostili. Tale democrazia mortifica e annulla chi ha nobile misura di sé e lavora con sudore. È una diffusa, continua ansia di maniera, che ogni dì propina falsi piagnistei che piacciono all'informazione. Amata patria, solo chi ha forza e fede in Dio ti sradicherà da vergogna e confusione e ritroverai l'antico, fiero e calpestato onore.